Va, al ritorno di un stagno! Vaffanculo! Cazzo, andrei a entrare da fuzzi! Voi già riesco a s'angazzare nero! Sto panno, sono in merda! Vaffanculo! Ritorno a Tupolo Nord! Eh, aiuto! Volevi scappare? Ma vaffanculo! Sì, ho messo un pepone! Solo le due alghe! Vaffanculo! Non mi aveva messo mai niente per il piatto! Pazzaggia! Aspetta, aspetta! Niente, non aspetta niente! Ah, ci sta la panna! Distruggi tutto a Biginibottom! Stavo proprio il cartone di bastisci! Vaffanculo! Ecco il bambino! Tutta la pancia di merda, vaffanculo! Stupide, portale! Voi di cacifo che sono qui! Ci infronde la regola numero 143 Delle reality! Pezzo di merda! Vaffanculo! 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 Sono un uomo! Armato di ascia! Che cazzo di sattenzione! Vaffanculo! Vaffanculo! Manca quando riesci a correre, non vuoi correre! Ah! Qui ci sono gli sushi che ha avanzato nella sfida! O me la mangio tutto! Questo lo s'abbotte mai! Top di fogna! Vaffanculo! Sei pezzo di me, la pensavo che ti fa scherzo! Adesso niente! No! Non la voglio sentire! BASTA! Va cagher! E non l'fiction! Però brutto! Vatti a fare le corse dei cori! Manga, manca, stai giocando! Ma va cagher! E già mi stai fatto col ferro dicono! Ma va cagher! Ma va cagher! Ma ha fatto male! Ma ha fatto male! Ci sei fatto il fatto di una faccia di giallo! Ah! Ma stiamo così, che cagliazza di merda! che omigliazione che omigliazione che burro di merda ci fatti alla prossima stagione